terra di meraviglie, cultura e grandi uomini, è pronto ad affrontare nuove sfide ai tempi della pandemia. Noi le raccontiamo con la voce dei protagonisti. Vincenzo Lovino conduce Insieme Idee e Persone, ogni mercoledì sera dalle 21 su Serenissima TV. Amici telespettatori e specialmente amiche telespettatrici, benvenuti ad una nuova puntata di Insieme Idee e Persone. Come sapete in diretta, assolutamente e rigorosamente in diretta, sono le 21.00 in diretta dagli studi di Canale Italia qui a Rubano, però non solo diretta su canale 15 Serenissima TV, ma anche su Facebook e YouTube. Basta andare sulla pagina, ecco vediamo il nostro tutorial, grazie regia, su Facebook Insieme Idee e Persone TV, andare giù con lo scroll e comparirà la magica finestra, quella che si sa che quando c'è la diretta, eccola qui tutta grigia, basta schiacciare, prenotarsi e addirittura collegarsi direttamente. Ecco qui magicamente tutto quello che succede all'interno dello studio viene visto con uno sfasamento di 15-20 secondi qua in diretta Facebook, e siamo anche dall'inizio dell'anno anche su YouTube, non ci facciamo mancare nulla. Quindi se siete in coda a mangiare fuori finalmente dopo tanto peregrinare, invece di essere chiusi in casa, siete in coda per il vostro asporto, la vostra pizza, state passeggiando, ebbene visto che comunque ci hanno anche liberato del coprifuoco per un'altra ora, ci hanno concesso un'orina, come si dice in Toscana, bene, potete guardare anche su Facebook e su YouTube la nostra trasmissione. Ecco, oggi prima di partire, come sapete, da un paio di mesi abbiamo dedicato un quarto d'ora specialissimo. Questa volta abbiamo, poi dopo partiremo col nostro talk show tradizionale, abbiamo 15 minuti con, ve lo presento subito, anzi ve lo ripresento perché è stato qui con noi altre volte, il dottor Paolo Zambon. Eccolo qui, salutiamolo, buonasera. Buonasera a tutti i telespettatori e buonasera dottor Lovino e la ringrazio per l'invito. Grazie a lei per la disponibilità, titolare di Scar Broker Venezia, ecco uno dei massimi esperti nazionali di noleggio a lungo termine, quindi di auto, quindi oggi quanto mai uno strumento di attualità. Ecco, lei ha lavorato 15 anni, mi passi il termine, Zambon in anonimato, all'improvviso è diventato diciamo famoso. Forse anche più di 15 anni. Ecco, non lo diciamo allora. Però questa volta, dottor Zambon, accompagnato la salutiamo, da Beatrice. Beatrice, buonasera. Buonasera a tutti. Ecco, la nostra assistente che oggi ci accompagnerà, ci spiegherà quali sono i servizi, perché ho preparato delle schede, dottor Zambon, perché vorrei far capire a casa esattamente come funziona il noleggio a lungo termine. Perché adesso prima ho fatto una battuta, però effettivamente... Sì. Quanto mai, specialmente in questo periodo, è diventato un riferimento importante, le persone non si possono più permettere investimenti di capitali importanti per acquistare un'auto e finalmente ci siamo adeguati un po' a livello europeo. Quindi spieghiamo un po' questo noleggio come funziona. Guardi, in effetti già il fatto che io sia in un talk show televisivo è indice di quanto venga più utilizzato questo prodotto, questo strumento. Come dicevo, io opero nel settore da oltre 20 anni, ma mai ho visto una crescita come nell'ultimo biennio, triennio, perché forse c'è più consapevolezza del prodotto e più attenzione alla spesa. Un prodotto che forse erroneamente, forse per una valutazione un po' troppo superficiale, in passato veniva ritenuto ad una prima analisi costoso. Sembrava quasi costasse più che acquistare un'auto. Oggi invece, come le dicevo, stiamo guadagnando quote di mercato a scapito della proprietà e del leasing. Quindi vediamo, ecco, allora Zambon, io ho preparato... Di cosa si compone il prodotto? Beh, semplicemente con un unico contratto si ha accesso a un'auto o un veicolo commerciale, si paga un canone mensile ed è tutto incluso. Ecco, spieghiamolo questa cosa, perché comunque sì. Oggi effettivamente, ripeto, vedo un bombardamento continuo da parte di giornali, concessionari di auto, grandi marchi, 150 euro al mese, 200 euro al mese, sembra una rincorsa al centesimo. Ecco, però spieghiamo il noleggio, cioè rispetto ad altre formule che non si capisce, mini leasing, leasing, il noleggio ha tutto incluso, cioè uno paga quel canone e a parte la benzina che mi sembra il minimo, insomma, se uno vuole fare i chilometri,
non ci sono altre gabelle, altre cose. Ecco, questo è importante spiegarlo, dottore. Prego. Sì, certo, nel canone mensile che un cliente paga quando fa un contratto di noleggio a lungo termine sono inclusi tutti i servizi necessari al movimentare l'auto, alla mobilità. In estrema sintesi cosa sono? La tassa di proprietà, le assicurazioni, RC, incendio, furto, casco completo, manutenzioni ed eventuali riparazioni, pneumatici, compresi i pneumatici invernali, l'assistenza in caso il veicolo abbia un guasto o si fermi per un sinistro. Quindi si rompe la macchina, per esempio, dottore, tutto compreso. Viene fornita anche un'auto sostitutiva finché viene riparata. E questo lo dico perché quante volte ci sarà capitato di non dormire la notte pensando al preventivo che ci aveva fatto il meccanico il giorno quando si rompeva. Ecco, perché noi siamo, fra l'altro, noi abbiamo questa mentalità un po', usiamo arcaica, che insomma dovremmo comprarci, è giusto fare un investimento su aziende quotate, è giusto fare un investimento su immobili, su terreni, è giusto diversificare, però sull'aspetto autoveicolo abbiamo avuto sempre un atteggiamento un po', cioè vogliamo comprarci un bene comunque soggetto a deterioramento, e chissà, siamo un po' legati a al discorso della proprietà. Ecco Beatrice, allora adesso noi abbiamo preparato, anzi ringrazio della disponibilità Beatrice in questo senso, abbiamo preparato per lei, dottor Zambon, adesso la nostra Beatrice ce lo spiega, delle schede, ecco, degli esempi che ci sono sul mercato. Ecco, vediamo un attimo, ecco, la prima, vediamo un po', Beatrice, la prima auto. Esatto, partiamo con il primo esempio, Mini Countryman Cooper S a 490 euro al mese, IVA inclusa, con un anticipo zero, durata 36 mesi, chilometri compresi 45.000. Quindi, ecco, se tu vuoi prendere, Beatrice, se te vuoi prendere la Mini Countryman, che ho scoperto che è la tua macchina preferita, basta 490 euro al mese e ce l'hai per 3 anni e non paghi altro, quindi è una bella occasione. Con 400 euro uno ha la disponibilità di una macchina che ha un valore importante. Però, dottor Zamon, noi abbiamo creato anche una scheda di valutazione, cioè quindi convenienza al noleggio o convenienza all'acquisto. Ecco, vediamo un po', noi le diamo alcuni dati, poi magari lei con la sua esperienza ce li commenta. Beatrice, tocca a te. Benissimo, allora partiamo facendo il confronto con il costo. Un costo del noleggio, la rata mensile è 490 euro al mese per 36 mesi, IVA inclusa, con una spesa totale di 17.640 euro. Quindi, ecco Beatrice, spiegavo, quindi in 3 anni spendiamo in tutto, compreso IVA, soltanto 17.640 euro. Quindi si rompe la macchina, andate a finire fuori strada, fate un incidente, eccetera, no, niente, pagate solo quella cifra là, importante questa cosa. Andiamo avanti, Beatrice. Benissimo, vediamo adesso una stima se acquistiamo una Mini Countryman. Listino auto chiavi in mano 40.600 euro, prezzo di acquisto 33.500 euro, il costo del finanziamento 5.200 euro, quest'auto non paga il bollo appunto perché è ibrida, assicurazioni 6.800 euro, manutenzioni 750 euro, pneumatici invernali 850 euro, soccorso stradale auto sostitutiva 450 euro, il costo totale 47.550 euro, la vendita dell'auto usata 20.000 euro, quindi abbiamo una spesa totale di 27.550 euro. Quindi dopo 3 anni, in effetti questi costi sono anche prudenti, perché per esempio penso alle manutenzioni, insomma, su 3 anni se si rompe qualcosa, altro che 750 euro, basta una sondina, una cosa, se ne vanno 1.500 euro, come ridere. Quindi la spesa totale, ipotizziamo anche lì un'ipotesi di riuscire a vendere una macchina a un valore importante. Ecco, io spero, dottore, poi magari vediamo il finale, di essere stato anche prudente, non ho esagerato su questi valori, però Beatrice, il finale. Benissimo. Allora, ricapitolando, il risparmio che abbiamo per una Mini Countryman, il noleggio, la spesa totale sarebbe di 17.640 euro, l'acquisto, la spesa totale di 27.550 euro, quindi abbiamo un risparmio di 9.910 euro. Ecco, dottor Zamolo, secondo lei questi dati, siamo stati bravini nel fare questa... Sì, allora ho notato che questi dati sono anche prudenziali, diciamo mediamente sono in linea con valori medi di mercato. Magari si può risparmiare qualcosa sulle assicurazioni, le manutenzioni sottostimate, pneumatici, ricordiamoci che oltre a acquistare un treno di pneumatici,
ogni anno dobbiamo andare 2 volte dal gommista per le inversioni estivo-invernali e lasciare dei pneumatici in deposito, quindi questi costi. Però ecco, quello che avrete notato con questo confronto costi tra proprietà e noleggio, che viene meno quella percezione iniziale quando si dice 490 euro al mese per un'auto sembra una spesa importante, perché come diceva lei molto spesso si vedono quelle offerte 150 euro al mese, 100 euro al mese per avere un'auto, che bisogna leggere tutto. C'è qualcosa di strano. Allora, innanzitutto qui abbiamo, lei ha pubblicato un'offerta senza anticipo, quindi anche con il noleggio a lungo termine si può inserire un anticipo per ridurre l'esborso mensile. Qui è anche una scelta. Sì, abbiamo fatto una valutazione più asettica proprio, quindi alla fine conviene, c'è anche un'altra variabile, dottor Zambon, vediamo se sono sicuro che è d'accordo con me, in questo momento le dinamiche dell'andamento dei tipi di autoveicolo, l'elettrico, l'ibrido, il diesel, il benzina, cioè siamo in una fase in cui oggi non sappiamo fra 3-4 anni quanto potrebbe valere il nostro mezzo, quindi in base all'andamento di mercato. È giusta come valutazione? Sì, in effetti lei ha introdotto un'altra osservazione che volevo fare. Innanzitutto, non avevo terminato, nel confronto con il noleggio si ha un costo certo, dall'altra parte abbiamo una stima e una grossa stima è il valore di vendita del veicolo usato, che si basa su proiezioni di valori del passato, ma oggi siamo di fronte a un cambio, a una trasformazione delle motorizzazioni. Si sta andando sempre più verso l'elettrificazione, l'ibrido e l'elettrico puro. Cosa succede? La ricerca e sviluppo si concentrerà su questa tipologia di propulsori e la concentrazione della ricerca e sviluppo farà fare dei grossi progressi tecnologici. Il progresso tecnologico potrà rendere il veicolo elettrico di oggi obsoleto fra 3-4 anni, perché ci saranno nuove tecnologie. E il fatto che sia obsoleto potrà determinare una perdita di valore molto maggiore rispetto a quella stimata. Ecco, benissimo, mentre il nostro regista indugia e fa bene sulla Beatrice, la nostra Beatrice, quindi alla Beatrice si è capito che piace la Mini Countryman, ormai, quindi ecco Zambon, qui la macchina perfetta e per costo ridotto, quindi ovviamente come ha visto con 490 euro si riesce a fare un bel investimento. Grazie. Però non è tutto qui, perché Beatrice abbiamo anche delle altre sorprese per il dottor Zambon, abbiamo preparato delle altre schede, ecco facciamole vedere, perché non c'è solo la tua macchina preferita, Beatrice, abbiamo preparato altre macchine. Vediamo. Esatto. Vediamo un secondo esempio. Fiat 500 elettrica a 330 euro al mese, IVA inclusa, con un anticipo zero, la durata 36 mesi, chilometri compresi 27.000. Ecco, poi il vantaggio, in effetti, la prima cosa che mi viene in mente, Zambon, è la differenza tra il capitale della macchina e quanto uno ci mette, perché in effetti la macchina la 500 elettrica da 35 mila euro, se non sbaglio. Siamo attorno ai 25.000 euro. Ecco, con 300 euro. Però non c'è solo l'auto con 330 euro, c'è la casco, sì, no, nel senso, ma io parlo a livello psicologico, noi utenti normali, pensare faccio un bonifico di 25.000 euro, insomma, faccio un bonifico di 330 euro, prendo lo stesso la macchina, insomma c'è una bella differenza anche dal punto di vista psicologico. C'è un'altra osservazione che aumentando le quote di mercato di questo prodotto, anche le società di noleggio a lungo termine oggi hanno possibilità di offrire dei prodotti con dei canoni molto più bassi di quelli che avevamo 3-4 anni fa. Quindi l'aumento della diffusione consente anche una riduzione del costo e quindi un accesso anche a categorie economiche che prima non si potevano permettere. Comunque in effetti anche, perché poi c'è anche il problema del capitale, cioè magari quel capitale, pensiamo una famiglia con 2 auto, 50, si fa presto ad arrivare a 50-60 mila euro di capitale e invece di investire capitale così si ha una quota e il problema è risolto. Beatrice, vediamo gli altri 2 esempi che abbiamo preparato per il dottor Zambon. Ok, allora la prossima è una Jeep Compass a 239 euro al mese, IVA inclusa,
un anticipo di 9.500 euro, la durata 36 mesi, chilometri compresi 60.000. A fine contratto puoi anche acquistare il veicolo ad un prezzo dedicato. Ecco, quindi una bella opportunituna, uno magari la macchina se l'è un po' personalizzata, cioè se l'è vissuta come sua. Sì, questa è un'offerta che che è erogata da una delle principali società di noleggio a lungo termine in Italia, e non so se avete osservato, alla fine innanzitutto un anticipo e alla fine la possibilità di acquistare l'auto. Questo serve, io avevo fatto una start-up di una piccola società di noleggio a lungo termine ancora nel 2004 e avevo utilizzato la stessa formula. Alla fine puoi comprare l'auto, perché c'era nel nostro paese c'è sempre stato un forte attaccamento alla proprietà e dire al cliente alla fine puoi comprare l'auto lo rassicurava un po' nel passaggio da proprietà a noleggio. Mai nessuno l'ha acquistata. Però è sapere che c'è questa possibilità, perché così facilita il passaggio, sei un po' più rassicurato che alla fine puoi tornare. Noi italiani siamo fatti così. Vabbè. No, vabbè. No, vabbè, in Inghilterra fanno tutto noleggio, per dire, insomma, magari noi in Italia siamo un po' più legati anche all'aspetto psicologico del possesso. Beatrice, l'ultima, la famosa mitica Pandina, vediamo un po' cosa... La famosa Pandina, esatto. Fiat Panda ibrida a 169 euro al mese, IVA inclusa, con un anticipo zero, durata 48 mesi, paghi solo i chilometri che percorri e i primi 1000 chilometri sono inclusi. Ecco, anche questa è una bella formula, cioè uno non sa cosa faccio con la macchina, perché devo pagare 20-15 mila chilometri all'anno, a consumo, una bella formula questa. Questa sì è una formula, il classico pay per use, che è stata pensata forse per chi fa una percorrenza molto limitata e potrebbe essere pensata anche come una seconda auto, un'auto che percorre i 5-6 mila chilometri annui. Se facciamo i conti tra la rata molto contenuta mensile e il costo dei chilometri percorsi, è un prodotto che comunque ha una spesa estremamente limitata. Ecco, senta, dottor Zamoni, in questo particolare contesto, prima di chiudere questa particolare sezione dedicata al noleggio, diamo un consiglio a casa, cioè quindi lei, in virtù dell'esperienza precedente, non solo legata alla pandemia, che cosa consiglia a chi si sta per approcciare all'acquisto di auto in generale, in più in particolare ha valutato o vuole valutare un noleggio? Sì, è chiaro un po' il mio consiglio, sarei un po' di parte, però soprattutto a chi approccia una nuova motorizzazione io consiglierei il noleggio a lungo termine, così può valutare in anticipo, in modo certo, la spesa. Faccio un esempio, non so se si ricorda, il motore diesel di una decina d'anni fa era un trattore. La ricerca e sviluppo si è concentrata su quel propulsore, Audi l'ha portato in pista. Quindi ha fatto grossi passi, grossi progressi tecnologici. Mi aspetto grossi progressi tecnologici nell'ibrido e nell'elettrico. Ecco, quindi diciamo diamo un consiglio. Bene, allora direi che possiamo chiudere questa sezione, come sapete dedicata a chi vuole raccontare, a qualcosa di suo da raccontare. Il dottor Zamoni ci ha dato, abbiamo preparato delle slide proprio per raccontare quali sono oggi le formule più in voga, più come dire, moderne per il noleggio. E in questo momento sicuramente sono di aiuto queste formule, perché permettono di cambiare l'auto. Ovviamente l'auto si deteriora, quindi certe volte è necessario cambiarlo. A chi approccia a un cambio necessario, proprio per valutare un piccolo investimento mensile a fronte di una macchina che ha un certo valore. Dobbiamo anche da questo punto di vista metterci più in gioco. Beatrice, allora sei sempre più convinta della Mini Countryman, allora? Decisamente. Va bene, ci può stare ibride però, perché così siamo, Ibrida, esatto. Siamo al passo con i tempi. Allora Beatrice, innanzitutto per dovere salutiamo prima Beatrice, ringraziamo per questa sua disponibilità, grazie, veramente sei stata squisita e preziosa. Dottor Zamoni, grazie per questa sua testimonianza, sperando che sia di aiuto a chi deve fare qualche scelta. Ovviamente il dottor Zambon è famoso a livello nazionale, se avete qualche indicazione il dottor Zambon la contatteranno lei su Facebook e qui in Veneto per le sue attività, quindi chi ha piacere di contattare il dottor Zambon per qualche chiarimento, ovviamente per la sua esperienza penso la voglia facilmente mettere a disposizione. La ringrazio per l'invito e arrivederci. Alla prossima. Allora. Bene, noi adesso andiamo avanti
Dopo questo interessante argomento, con il nostro talk show, quindi vi prendete la sigla e un po' di spot pubblicitari. A fra pochissimo. Non c'è un po' la macchinazione, non c'è una politica scarsa. Grazie. Queste infinite distese di campi, i filari dei vigneti che si perdono a vista d'occhio. Non c'è da stupirsi che mio nonno ne sia rimasto affascinato 60 anni fa. Ha trasformato una vecchia latteria in un caseificio, quel posto che adesso tutti noi chiamiamo casa, fedele ai gesti semplici delle nostre tradizioni. Rolex, Omega, IWC, Cartier, Audemars Piguet, Radime, da oltre 10 anni, esperienza e passione è al servizio di chi vuole acquistare un orologio di prestigio con la massima garanzia e serietà. Ma ricorda, se vuoi vendere il tuo orologio di prestigio, Radime te lo acquista alla massima valutazione. Radime, Viale Nino Bixio 31 Treviso. Radime.it. Queste infinite distese di campi, i filari dei vigneti che si perdono a vista d'occhio. Non c'è da stupirsi che mio nonno ne sia rimasto affascinato 60 anni fa. Ha trasformato una vecchia latteria in un caseificio, quel posto che adesso tutti noi chiamiamo casa, fedele ai gesti semplici delle nostre tradizioni. Queste infinite distese di campi, i filari dei vigneti che si perdono a vista d'occhio. Non c'è da stupirsi che mio nonno ne sia rimasto affascinato 60 anni fa. Ha trasformato una vecchia latteria in un caseificio, quel posto che adesso tutti noi chiamiamo casa, fedele ai gesti semplici delle nostre tradizioni.
Rolex, Omega, IWC, Cartier, Audemars Piguet, Radime, da oltre 10 anni, esperienza e passione è al servizio di chi vuole acquistare un orologio di prestigio con la massima garanzia e serietà. Ma ricorda, se vuoi vendere il tuo orologio di prestigio, Radime te lo acquista alla massima valutazione. Radime, Viale Nino Bixio 31 Treviso. Radime.it. Queste infinite distese di campi, i filari dei vigneti che si perdono a vista d'occhio. Non c'è da stupirsi che mio nonno ne sia rimasto affascinato 60 anni fa. Ha trasformato una vecchia latteria in un caseificio, quel posto che adesso tutti noi chiamiamo casa, fedele ai gesti semplici delle nostre tradizioni. Bene, ringraziamo e spieghiamo chi è Insieme alle Persone TV, un nuovo modo di concepire l'informazione. Abbiamo pensato e creato questo contenitore, va bene, qua in pratica, ecco qui il nostro video. Il nuovo modo di concepire l'informazione come concetto, come nuovo contenitore, come dire, una nuova maniera, non solo la televisione, ma anche i social, di spiegare e di dare informazioni. Lo facciamo in tanti modi, con la nostra testata del Sestante, ma con la mia opinione, 5, 6, 3 minuti ogni giorno, con un argomento nuovo, e là è l'arte, e là è il bello, in cui comunque posso dire veramente la mia. Il pezzo forte, il talk show. Quindi seguite, mettete mi piace Insieme alle Persone TV. Bene, allora ricordiamo, adesso parte il talk show, adesso vi presento gli ospiti, però ricordatevi 049 63 11 11, la regia ormai mi anticipa e non posso che ringraziare la regia, Marchetto e Giulia. Ricordiamo 049 63 11 11 per chi volesse chiamare da casa. Come sapete non mi interessa la domanda perfetta, non mi interessa esercitazioni o esercizi di dialettica, linguistica, eccetera. Dite la vostra, anche una semplice opinione, mi va benissimo. Gli ospiti di studio, Giulia Andrian, consigliere comunale Schio Partito Democratico. Schio ricordiamo che è a Vicenza, perché qua la geografia talvolta, non voglio dire nulla. Salve. Buonasera, benvenuta. Poi abbiamo Jacopo Maltauro, consigliere delegato alle politiche giovanili, vice capogruppo Lega Comune di Vicenza. Buonasera. Buonasera direttore. Marco Cazzavillan, consigliere comunale Arzignano, Vicenza, Lega Scienze Politiche, Università di Padova, arbitro di calcio. È giusto? Tutto giusto. Poi le chiederò quel discorso del pubblico che dice, vabbè, sul calcio, sugli arbitri, e se è vero quella cosa poi invece collegati via Skype, ho veramente il piacere di avere di nuovo qui con me in trasmissione sia l'onorevole Diego Zardini del Partito Democratico. Buonasera onorevole. Buonasera a voi. Buonasera, grazie della disponibilità, perché sappiamo che è sempre super impegnato, e ovviamente il nostro opinionista da Rovigo, il dottore commercialista Stefano Paesante. Buonasera
Paesano. Buonasera a tutti e grazie dell'invito. Buonasera. Ecco, allora ovviamente in questo momento gli argomenti sono tanti e diciamo che io non saprei quale scegliere, magari se qualcuno vuole chiamare da casa e mi dà una mano, volentierissimo. Allora, Maltauro, lei è giovane, in carriera politica, perché giovani come lei della sua età ce ne sono ancora pochissimi. Io l'ho invitata parecchie volte qui in trasmissione, ho avuto veramente piacere, però credo, come mai in questo periodo, ancora il governo non si interessa dei giovani. Io questa cosa non la capisco. Apriamo i bar, il coprifuoco dalle 22 alle 23, però i giovani continuano ad essere scandalosamente dimenticati. Ma direttore, intanto il piacere è mio perché ricevere l'invito e la possibilità di rappresentare i giovani, le giovani generazioni, credo che sia un qualcosa che fa onore a chi rappresenta, ma anche a chi invita e permette di andare a esprimere opinioni e rappresentanze in questo senso. Allora, il tema è uno. L'argomento, il tema, il contenitore in cui il governo deve realmente distinguersi per l'interesse e l'attenzione verso i giovani è il Recovery Fund. Il Recovery Fund sarà la bussola, sarà la bilancia nel capire quanta attenzione e quanta prestanza politica verso i giovani e le giovani generazioni. Attualmente sono stanziati meno di 20 miliardi su 200, un'incidenza di circa il 7-8%. Altri paesi come la Germania viaggia ben sopra di noi, altri paesi come la Spagna che riportano la nostra stessa percentuale in termini di disoccupazione giovanile, di NEET e quindi di giovani che non studiano e non lavorano, hanno stanziato di più, hanno un'incidenza sicuramente maggiore. Quello che dobbiamo fare noi è prestare realmente attenzione e farlo non inseguendo il consenso o quelle che sono esigenze magari di lato, di contorno, ma farlo con una visione politica che punti da qui a 10, 20, 30 anni. Perché se c'è un diritto assoluto, incontrovertibile, è quello che i giovani che nascono in un territorio devono avere anche la possibilità e l'opportunità centrale di poter vivere, crescere e lavorare nello stesso territorio. Oggi questo non succede. Negli ultimi 10 anni quasi 300.000 giovani hanno abbandonato l'Italia, una perdita di miliardi di euro, le migliori menti abbiamo regalato all'Europa e non solo. Ecco, questo non deve più esistere. Un governo serio, come credo che possa essere il governo Draghi e l'attributo e il contributo che dà la Lega, è un governo che pensa ai giovani, pensa al loro diritto di nascere, crescere, vivere in un territorio e pensa al loro investimento, da qui a 20 anni e non da qui a domani mattina. No, perché in effetti se vogliamo pensare, lei Maltauro sa che tutta la nostra stagione televisiva, che ormai sta arrivando alla fine, è stata dedicata ai giovani. Da settembre mi sono inventato questa idea di la poltrona per i giovani. Qualcuno mi ha anche provato a copiare, vabbè, ma ci sta, mi piace anche il fatto che ci abbia pensato anche qualcun altro. E per tutte le puntate, che sono state quasi 70, abbiamo sempre avuto un giovane. Però noi nel nostro piccolo abbiamo pensato a mettere in evidenza le problematiche dei giovani, invece chi doveva pensarci veramente se n'è fregato. Allora io dico una cosa, e con questo chiedo ad Andrian e poi se volevo sentire l'onorevole Zandini. Tanta attenzione dal punto di vista mediatico sul disegno di legge Zan, su un argomento comunque già legiferato dove bastava magari adeguare la legge Mancini, e nessuna attenzione di nessun genere sui ragazzi che hanno perso ore e ore di socializzazione a scuola, che non hanno prospettive di lavoro, c'erano poche anche prima, donne single che magari separate, divorziate, che hanno con figli che a causa Covid hanno perso anche quel piccolo lavoro. Ecco, questo aspetto di un governo assente rispetto alle esigenze dei cittadini è una cosa che mi rattrista. Andrea. Io sinceramente non la vedo proprio così, nel senso che per esempio io sa che sono insegnante, quindi sono molto attenta a tutto quello che viene detto anche dal ministro Bianchi, il ministro dell'istruzione, perché occuparsi dei giovani è anche occuparsi soprattutto anche della parte, insomma, è gran parte dei giovani, adesso stiamo parlando, comunque l'obbligo scolastico per noi arriva fino ai 15 anni, però comunque una gran parte dei giovani è impegnata soprattutto nell'istruzione e questa cosa della socializzazione invece il ministro Bianchi ce l'ha bene in mente, ecco per esempio il fatto dell'apertura delle scuole anche durante l'estate, il fatto di poter fare
proprio ha precisato attività proprio per recuperare tutte quelle attività di socializzazione che veramente sono state tarpate durante il lockdown. Diciamo che l'Italia non si è occupata di giovani per tanto tempo e speriamo che questo governo continui invece sulla via proprio, ha parlato di Recovery Fund e il nome originario è Next Generation EU e in Italia appunto gli abbiamo quasi cambiato nome, però in realtà il grande messaggio è che sono risorse proprio per le giovani generazioni. Sì, però Andrea, noi stiamo ancora spostando, cioè questo governo, io non voglio giudicare i partiti perché tanto ci sono tutti alla fine, quindi non è che è facile anche giudicare, però corriamo il rischio sempre, e in questo senso voglio sentire l'onorevole Zardini, di rinviare, no? Cioè alla fine questo problema non sono in grado di risolverlo, però aspetto i soldi dell'Europa, poi quando arriveranno i soldi dell'Europa, però la burocrazia qua, corriamo un serio rischio. Giusto adesso proprio per le scuole, no? Allora per esempio io nella mia scuola mi occupo proprio di programmazione europea, quindi tutti i fondi del Fondo Sociale Europeo passano attraverso l'Indire, che è l'agenzia del Ministero dell'Istruzione che si occupa proprio di innovazione didattica, si occupa appunto di utilizzare anche concretamente i fondi attraverso il programma, si chiama PON, Programma Operativo Nazionale. Stanno arrivando effettivamente tantissime possibilità di finanziamento su questo, ma ne ho parlato anche con la mia dirigente, abbiamo analizzato appunto le possibilità e ha detto guarda, sicuramente comunque la nostra scuola riceverà dei soldi anche senza fare nessun programma, però dobbiamo spenderli entro settembre per attività di socializzazione in forma volontaria per gli insegnanti, perché appunto logicamente ci sono sempre anche queste difficoltà, e in forma volontaria anche per gli studenti, perché comunque ci sono quelli che hanno possibilità di fare... Sentiamo l'onorevole Zardini. Onorevole, ecco, a proposito di questo, lei che insomma a Roma respira anche un'aria, oltre che sul territorio, anche sul potere legislativo, no? Dicevo, come mai l'Italia è attenta alla riapertura di bar, locali, ristoranti, discoteche, piscine, sì e no, e nessuno è mai sceso in piazza, decreto Zan, disegno di legge Zan, e nessuno è mai sceso in piazza per dire date un'istruzione ai nostri figli e non date la scusa alla scuola per la pandemia e prendetevi, caro governo, la responsabilità per i trasporti, per i disagi, eccetera, eccetera. Abbiamo subito passivamente questa cosa e poi ci siamo ribellati solo perché i bar erano chiusi, cioè non ne siamo un po' poco per un paese civilizzato come il nostro. La domanda è rivolta a me, chiedo scusa perché avevo perso qualche secondo di linea. No, gliela rifaccio, dico in sintesi, in Italia ci siamo diciamo azzuffati per i bar chiusi, le discoteche chiuse, i ristoranti all'aperto sì e no, però non abbiamo mai protestato per la cultura tagliata, per la scuola dimezzata, per le ore dei nostri ragazzi chiusi in casa senza attività sportive, cioè non lo so, come la vede lei? Ma allora, innanzitutto, mi vedete? Sì, assolutamente, vado avanti, sì. Ecco, sì, chiedo scusa. No, alla fine io contesto sostanzialmente un po' la visione che è stata rappresentata fin qui. Il governo, dentro una fase complicatissima in questi 15 mesi, ha cercato ovviamente di dare tante risposte a tantissime problematiche. È evidente che una parte di popolazione, una serie di categorie, in particolare quelle dei giovani, hanno sofferto più di altre. In particolare la scuola è stata chiusa quasi tutto, diciamo così, il 2020, nella parte da febbraio 2020 fino a giugno. Si è ripartiti con la scuola in settembre per poi dover richiudere praticamente quasi subito. Purtroppo, diciamo così, che le condizioni sanitarie del paese non consentivano e tuttavia il governo ha investito in maniera molto notevole per quanto riguarda il sostegno in particolare della scuola e non soltanto. Abbiamo fatto uno scostamento di bilancio complessivo in più occasioni, in più tranche, che è arrivato ormai a 180 miliardi di euro. Una fetta non piccola è andata ovviamente a sostegno della scuola, oltre che alla sanità, oltre che ovviamente alle imprese che si sono dovute chiudere per motivi sanitari. È ovvio che 180 miliardi
sono tantissimi, è una cifra inenarrabile che non è mai stata utilizzata in così poco tempo nel nostro paese, e tuttavia la condizione era così grave che si sono visti poco, nel senso che ne sarebbero stati necessari molti di più. Da questo punto di vista è stato investito molto proprio per poter avere innanzitutto non la chiusura della scuola, ma una scuola a distanza, che è stata ovviamente una cosa diversa, insufficiente rispetto alla scuola in presenza, ma la scuola, schioccando le dita, possiamo dire, è riuscita in buona sostanza in quasi tutto il paese nel giro di pochissimo tempo a mettersi al passo, e nessuno forse all'inizio dell'anno scolastico 19-20 avrebbe potuto scommettere una cosa del genere. È evidente che, come diceva credo uno dei consiglieri comunali giovani che è lì presente, che saluto, la cosa vera è l'occasione e l'opportunità del piano nazionale di ripresa e resilienza, il cosiddetto Next Generation EU, che appunto col nome in inglese fa capire chiaramente che è dedicato alle future generazioni. Una parte significativa va in maniera diretta a scuola, università, ricerca, e poi i giovani, così come per esempio le donne, sono assolutamente uno degli assi trasversali importanti che ricorre in tutto il piano. Da questo punto di vista quindi mi sento di dissentire rispetto al fatto che qualcuno se ne sia fregato oppure che qualcuno non abbia avuto attenzione. Peraltro io ricordo anche numerosi scioperi da parte degli studenti, proprio perché chiedevano giustamente di poter ripartire in presenza con la scuola, che offre ovviamente sia un grado di didattica e di apprendimento, oltre che di socializzazione, tutto diverso. Per cui io ricordo perfettamente che ci sono state moltissime manifestazioni che hanno riguardato non soltanto gli esercizi commerciali, i bar o la ristorazione, ma anche appunto la scuola. Ricordo insomma numerose manifestazioni, sono venuti spesso anche qui giù a Roma, ma poi anche molto spesso fuori dalle scuole con il proprio computer, quindi hanno fatto giustamente anche una forte pressione, e difatti non appena si è potuto la prima cosa che è ripartita in tutte le regioni è stata la scuola. Benissimo. Quindi prima ancora diciamo così di molte attività lavorative, ma è stato giusto così, quindi questa scarsa attenzione io nel senso mi sento di contestarla. Se poi mi si dice che alla fine sia stato molto complicato e che quindi anche i risultati rispetto a questa attenzione ci sia ancora molto lavoro da fare, sono d'accordo, e io penso che questo governo, che è fatto di diversi partiti appunto con opinioni molto distanti anche su molti temi, è uno sforzo collettivo che tutte queste forze politiche stanno facendo per cercare di dare le risposte giuste nei tempi giusti, nonostante, come si diceva, la situazione sia davvero molto complicata. Benissimo, grazie onorevole. Ecco, Marco Cazzavillan, anche lei è giovane, ecco, quindi lei che percezione ha di tutto quello che è successo recentemente riguardo alla pandemia, indirettamente nei confronti dei giovani? Beh, buonasera direttore, la ringrazio per l'invito. Non posso nascondere l'emozione della prima volta in uno studio televisivo. Il tema dei giovani, battesimo, diciamo, come si dice. Battesimo, esatto. Il tema dei giovani è un tema che mi sta molto a cuore, ovviamente, sia come giovane sia come amministratore locale, e noi come comune di Arzignano abbiamo cercato di venire incontro un po' ai giovani, cercando di risolvere un po' per quello che c'era possibile un po' le problematiche dovute alla DAD, dovute alla mancanza del contatto sociale, e quindi abbiamo cercato di fare dei progetti per quanto riguarda l'orientamento universitario ma anche lavorativo, che veniva un po' a mancare perché molto spesso ci si è concentrati sulla DAD, appunto, che era un problema importante, ma il futuro è importante il Next Generation EU parla appunto del futuro di noi giovani, il futuro delle nuove generazioni. E quindi come comune abbiamo cercato di fare progetti sull'orientamento universitario, l'orientamento lavorativo. Abbiamo cercato di mettere al centro l'università, che ancora oggi è, diciamo, un tema centrale, con le lauree in presenza all'interno del nostro municipio. Sappiamo che le lauree sono state svolte fino a qualche mese fa all'interno della propria abitazione, e il tema appunto era quello di tutti quei problemi legati alla connessione internet, ma anche al semplice spazio che magari uno studente non poteva avere all'interno della propria abitazione. Quindi nel nostro piccolo, come comune di Arzignano, abbiamo cercato di risolvere quei problemi che il governo non ha messo al centro, soprattutto durante la pandemia.
In questa fase vediamo comunque un leggero cambio di passo con il nuovo governo e quindi merito della Lega allora? No, assolutamente. No, merito dell'unità e del... Lei lo sa, Cazzavina, che ogni partito si prende i meriti delle cose che cambiano, no? Chiaramente la Lega ha cambiato un po' il passo dal punto di vista delle aperture. Sappiamo che era importante mettere in sicurezza le persone fragili, le persone anziane, però non si poteva rimanere fermi del tutto e quindi era importante riaprire in sicurezza. Pensiamo appunto alle palestre, ai ristoratori, ai baristi che sono stati molto chiusi. Benissimo, Cazzavillan. Allora, dottor Paesante, le lancio la domanda, poi lanciamo un piccolo stacchetto. Allora, innanzitutto ricordiamoci 049 63 11 11 per chi volesse chiamare da casa. Se non volete chiamare, fate un commentino sulla nostra diretta Facebook, basta scrivere sotto quello che pensate. Allora, dottor Paesante, una riflessione su questi provvedimenti che mi sa, cioè, non capisco, perché io sono una persona semplice, Resistenza, Sacchetti di Sabbia, Speranza che dicevano no, qua bisogna tenere chiusi, e poi dalla sera alla mattina questi hanno aperto coprifuoco, sì, anticipiamo, ma non è che magari i sondaggi è venuto fuori questi qua si cominciano a preoccupare? Dottor Paesante, ci pensi, pubblicità e poi torniamo in diretta. Finite distese di campi, i filari dei vigneti che si perdono a vista d'occhio. Non c'è da stupirsi che mio nonno ne sia rimasto affascinato 60 anni fa. Ha trasformato una vecchia latteria in un caseificio, quel posto che adesso tutti noi chiamiamo casa, fedele ai gesti semplici delle nostre tradizioni. Rolex, Omega, IWC, Cartier, Audemars Piguet, Radime, da oltre 10 anni, esperienza e passione è al servizio di chi vuole acquistare un orologio di prestigio con la massima garanzia e serietà. Ma ricorda, se vuoi vendere il tuo orologio di prestigio, Radime te lo acquista alla massima valutazione. Radime, Viale Nino Bixio 31, Treviso. Radime.it. Queste infinite distese di campi, i filari dei vigneti che si perdono a vista d'occhio. Non c'è da stupirsi che mio nonno ne sia rimasto affascinato 60 anni fa. Ha trasformato una vecchia latteria in un caseificio, quel posto che adesso tutti noi chiamiamo casa, fedele ai gesti semplici delle nostre tradizioni.
Queste infinite distese di campi, i filari dei vigneti che si perdono a vista d'occhio. Non c'è da stupirsi che mio nonno ne sia rimasto affascinato 60 anni fa. Ha trasformato una vecchia latteria in un caseificio, quel posto che adesso tutti noi chiamiamo casa, fedele ai gesti semplici delle nostre tradizioni. Rolex, Omega, IWC, Cartier, Audemars Piguet, Radime, da oltre 10 anni, esperienza e passione è al servizio di chi vuole acquistare un orologio di prestigio con la massima garanzia e serietà. Ma ricorda, se vuoi vendere il tuo orologio di prestigio, Radime te lo acquista alla massima valutazione. Radime, Viale Nino Bixio 31, Treviso. Radime.it. Queste infinite distese di campi, i filari dei vigneti che si perdono a vista d'occhio. Non c'è da stupirsi che mio nonno ne sia rimasto affascinato 60 anni fa. Ha trasformato una vecchia latteria in un caseificio, quel posto che adesso tutti noi chiamiamo casa, fedele ai gesti semplici delle nostre tradizioni. Un nuovo modo di concepire l'informazione nel nostro canale social, molto simile a un canale informativo, quindi il telegiornale, l'opinione, un piccolo spazio che ci dedichiamo. Adesso ho creato una piccola rubrica, si chiama L'impresa per me, cioè dove vado a spiegare come va gestita, quali sono le dinamiche relazionali all'interno dell'azienda. Come sapete questo è il mio lavoro principale. Il 60 News, il quotidiano e ovviamente il nostro pezzo forte, il talk show del mercoledì. Quindi mettete mi piace a Insieme Idee e Persone TV. Dottor Paesante, allora ha avuto tutto il tempo per prepararsi la risposta, ci dica sinceramente, ma magari ce l'aveva già preparata da prima, ci dica sinceramente, ecco, mi scusi, vi faccio dire 049 63 11 11 per chi volesse chiamare da casa, ecco, la convince questo rimbalzo così repentino, cioè fino a 2 giorni fa Speranza, anche vi ricordate, si ricorda Draghi, diceva prudenza, piano, piano, mi raccomando, piano, piano, pianino, e invece a un certo punto qua tutti quanti in strada, tutti quanti, com'è, che è successo? Ma io sono sempre stato un aperturista, se così si può dire, perché vanno di moda molto, no, questi slogan, queste definizioni.
ovviamente sempre con prudenza e nel rispetto delle regole. Io credo in realtà che noi come Paese siamo in realtà indietro rispetto ad altri paesi che ci sono in Europa, per esempio come la Spagna piuttosto che la Grecia. Avremmo dovuto avere avuto un'organizzazione migliore anche dal punto di vista dei vaccini, che hanno preso soltanto nelle ultime settimane ad avere diciamo una buona lena, e penso che avremmo dovuto già appunto anticipare queste riaperture, anche perché sappiamo tutti ormai, con chiunque si parli, e basta fermare il primo che passa per la strada, per farla molto semplice, tutti sanno ormai che il coprifuoco è una cosa completamente inutile. E purtroppo però in questo governo, come anche in passato, quando viene presa una decisione, piuttosto di smentirla completamente il giorno dopo, si continua ad andare avanti per la stessa strada presa. E quindi diciamo non mi stupisco di queste aperture. Da un lato dico per fortuna che nel governo abbiamo dei partiti di destra che spingono per queste aperture, dall'altro lato comunque devo dire che sono allo stesso tempo un po' deluso, diciamo, anche dai partiti di destra, perché comunque si sente molto poco la loro voce nel governo, è una voce molto fiacca rispetto alla voce che avevano precedentemente quando non erano nel governo. Quindi secondo me bisognerebbe anzi anticipare l'eliminazione del coprifuoco, sempre nel rispetto ovviamente delle norme di sicurezza, anche perché comunque abbiamo ormai raggiunto nelle ultime settimane un buon numero di vaccinati, che si aggira ormai al 30% della popolazione. La maggior parte delle persone diciamo che si trovano nelle categorie a rischio, o comunque i soggetti più anziani sono comunque stati per la maggior parte vaccinati. Sappiamo ormai da mesi, ormai da un anno, che le persone che hanno un'età inferiore ai 50 anni sono soggetti ad un rischio molto basso per quanto riguarda l'ospedalizzazione a livelli diciamo gravi, per cui secondo me nel rispetto delle regole bisognerebbe procedere in maniera più spedita con le riaperture. Ecco, senta Maltauro, però anche riprendendo lo spunto da quello che ha detto il dottor Paesante, si è parlato pochissimo secondo me dell'aspetto più limitante della nostra libertà, le cosiddette museruole, cioè le mascherine. Io l'ho detto anche in trasmissione qua un mese fa, 2 mesi fa, mi fanno pena, anzi mi faccio pena da solo vedere persone che magari camminano da sole in campagna e hanno la mascherina, che hanno paura di autoinfettarsi. Ecco, questa cosa qua ancora non se ne parla, cioè è la prima cosa che andava eliminata, le cose inutili, cammino da solo, sono lontano da un altro soggetto, lontano da un altro essere bipede vivente che si chiama essere umano, posso togliermi la mascherina. Quando arrivo in piazza affollate me la rimetto, oppure in luoghi chiusi. Ancora non si parla di questa cosa qua, Maltauro. Ma guardi, direttore, lì per chi mette la mascherina in aperta campagna da solo, più che l'intervento del governo, servirebbe l'intervento di uno psicologo. Francamente... L'ho visti io e non è che me li sono inventati. No, ma è chiaro. Guardi, la confusione è stata assolutamente generale, generica, complessiva sotto tanti aspetti, quindi c'è anche chi purtroppo ha compreso a tratti quelle che sono le regole e le regolamentazioni che vanno seguite e quelle che invece non vanno seguite, come ad esempio la mascherina in aperta campagna da soli. Qual è il tema? A me dispiace sentire l'opinionista che ritiene fiacca la voce della Lega all'interno dell'esecutivo. A mio umile avviso, più che una voce fiacca, ha dimostrato di essere una voce efficace. In poche settimane abbiamo portato a casa un allentamento del coprifuoco, un allentamento delle misure, una riapertura dei ristoranti, una riapertura dei centri commerciali da sabato, una riapertura delle palestre da lunedì e una graduale riapertura totale che nel giro di un mese, non 3 mesi, di un mese, riporterà l'Italia finalmente ad aprirsi e ad avere una reale riapertura anche economica, che è quello che tanto attendiamo ed è quello che ci chiedono i cittadini. Allora, un conto è stare fuori dal governo e dire si può fare di più, si può intercambiare, si può modificare, ci vuole più coraggio. Un conto è il reale e profondo coraggio nel cercare di cambiare effettivamente le cose all'interno della cabina di regia. Questo è il tema. Per me la Lega è stata efficace, l'impegno è stato assoluto e la voce portata dal punto di vista dei cittadini e del tessuto reale, che è quello che sostiene il Paese, è stata una voce reale, efficace e che ha comportato risultati che stiamo vedendo in questi giorni. Poi, sono completamente soddisfatto? No,
No, sono un incurabile ottimista, ritengo che la fiducia debba essere riposta nel governo, c'è qualcosa da migliorare, il coprifuoco si poteva fare un passo in più, però ecco, quando si è su un governo si è anche su una maggioranza. Il compromesso è la via unitaria per raggiungere il risultato, chi alza la voce e si ferma in modo impositivo nella sua posizione purtroppo non porta a casa il risultato. Bene il dialogo, bene la riapertura, bene la graduale ritorno alla normalità ed è quello che stiamo cercando di fare con coraggio e al governo. Ecco, Andrea voleva aggiungere qualcosa? Nel senso non mi sembra che la cosa sia così cambiata da quello che aveva detto Draghi. Aveva detto cioè, c'è un rischio calcolato e aperture graduali in base anche ai dati. Voglio dire, la settimana scorsa in Veneto c'erano ancora 100 nuovi casi ogni 100.000 abitanti e sappiamo che la possibilità di tracciamento ce l'abbiamo solo quando scendiamo sotto i 50 casi, adesso siamo a 47. Quindi, cioè, nel senso, stanno monitorando quello che è la situazione e quindi in base alla situazione anche allentano un po' la presa, però ecco, ricordiamoci che l'anno scorso abbiamo fatto, diciamo, il giorno della liberazione è stato il 18 maggio, ma tra il lockdown dell'anno scorso e il lockdown di quest'anno, cioè le zone rosse di quest'anno sono un rosa pallido in confronto a quello dell'anno scorso, per cui cioè nel senso, ecco, cerchiamo di vedere anche il lato positivo di quello che sta succedendo, ecco, questa bene, è la mia opinione. Onorevole Zardini, sulle mascherine lei è d'accordo di toglierle o non toglierle, perché comunque non se ne parla purtroppo, ma l'anno scorso liberi tutti, si ricorda, via tutte le mascherine, i casi erano più o meno, cioè insomma più o meno, mi ricordo giugno, luglio erano 200-300 al giorno di nuovi casi. Mi sente Zardini? Non sento, mi sente? Scusate, avevo sì, mutolito il microfono per no, nessun problema, ci mancherebbe. No, intanto volevo dire solo una cosa rispetto alle cose che ho ascoltato fin qua. Le aperture e le chiusure sono, anche se può non piacere, sempre state fatte sulla base di ragionamenti totalmente scientifici e clinici. C'è un comitato tecnico scientifico che da quando è scoppiata la pandemia è stato insediato e fra l'altro, come si sa, è cambiato col nuovo governo, quindi si è ridotto, è stata fatta una riforma, diciamo così, del comitato tecnico scientifico per evitare una delle cose negative che io ritengo del precedente comitato, che era quello che parlavano tutti. E spesso i medici, non solo da quando c'è la pandemia, hanno anche opinioni diverse tra loro e il comitato serviva proprio per fare una discussione interna e comunicare alla politica poi le condizioni di carattere tecnico-scientifico per fare la scelta di carattere politico. Da questo punto di vista, quindi, quello che ci ha guidato sempre è stato cercare di fare ciò che si può senza mettere nelle condizioni le persone di rischiare la propria vita. È evidente che la fascia più a rischio è quella con l'età più alta, abbiamo capito quasi subito sostanzialmente, per cui io non vedo né una diversità tra il governo Conte e il governo Draghi rispetto a questo tipo di approccio scientifico, perché ritengo che sia stato giusto alla fine aprire quando si può e difatti non c'è stata, come diceva il direttore, nessuna rivoluzione in un giorno. Il primo decreto che ha consentito delle nuove aperture è del 26 di aprile e oggi siamo al 18 di maggio, per cui sostanzialmente quasi un mese lo avevamo già scritto e lo abbiamo detto e lo abbiamo fatto, che si sarebbe verificato l'andamento dell'epidemia, quindi con i numeri dei contagi, il numero degli accessi alle terapie intensive e così via, e difatti, poiché i numeri sono positivi, si va verso una direzione positiva sia per quanto riguarda i contagi e i morti, sia per quanto riguarda il numero dei vaccinati, e questo ha consentito, appunto proprio ieri, di andare ancora oltre. Ma sono sicuro che fra 15 giorni, avanti ancora con la campagna vaccinale e avanti ancora con la riduzione dei numeri, ci saranno di nuovo degli spazi di apertura, perché tutti vogliono poter tornare alla normalità. Non è merito, smentisco categoricamente, non è merito della Lega, allora, che è aperturista e qualcuno che è chiusurista. C'è qualcuno che è demagogo e qualcuno che è invece responsabile. La differenza sta tutto lì e infatti, concordo anche con gli amici della Lega, non c'è stata, secondo la mia valutazione,
un partito che ha prevalso sugli altri, né quando si è tenuto chiuso né quando adesso si sta riaprendo, perché tutto il ragionamento è sempre stato condiviso, nonostante qualche polemica sui quotidiani e sulla stampa, però è sempre stata fatta una scelta ponderata, calcolata, che va in una direzione chiara e netta. Per esempio, sentivo prima le critiche verso il coprifuoco, che ovviamente si sta via via, come dire, riducendo sia nel numero di ore di chiusura, sia in prospettiva verrà eliminato qualora appunto si passi in fascia bianca. Gli scienziati invece non hanno quell'opinione, cioè voglio dire, io non sono un dottore, io sono un parlamentare, però io mi affido anche a coloro che fanno gli epidemiologi, perché è un errore pensare uno che fa l'imprenditore piuttosto che fa il politico, piuttosto che fa l'insegnante, che spiega agli epidemiologi com'è che si rischia di prendersi il Covid-19. Credo che sia un atto di arroganza che noi non abbiamo mai cercato di avere e abbiamo sempre ascoltato. Ricordo l'ultima cosa, per aver chiuso una settimana dopo ad Alzano Lombardo, provincia di Bergamo, abbiamo ancora l'ex Presidente del Consiglio e diversi ministri indagati. Per cui quando il Comitato Tecnico Scientifico rilascia un certificato e un parere scritto, andare al di fuori di quel parere lì può comportare che qualche magistrato dica: se qualcuno muore perché hai aperto prima, hai chiuso dopo o hai aperto una cosa che non andava fatta, uno rischia di essere indagato per omicidio colposo, perché siamo in uno stato di diritto. Quindi da questo punto di vista è una cosa da tenere ben presente. Per quanto riguarda le mascherine, è evidente che quando uno è da solo, isolato, è opportuno che se la tolga, perché alla fine non rischia né di contagiare nessuno né di essere contagiato. Il tema vero è quando incroci qualcuno. Io sinceramente è più frequente che veda gente che non ce l'ha quando incrocia qualcuno piuttosto di qualcuno che ce l'ha addosso quando non c'è nessuno. Sinceramente questa è la mia personale esperienza. Io credo che se continueremo in questa direzione, all'aperto e ovviamente distanziati, credo più di 1 metro però, perché se siamo nel raggio di attorno al metro la mascherina sarà ancora necessaria, perché ci sono degli studi clinici che dicono che quando 2 persone hanno la mascherina, anche qualora uno dei 2 avesse il Covid, ha solo il 2% delle probabilità di trasmetterlo all'altro, quindi è protetto al 98%. È ovvio che noi abbiamo bisogno di sconfiggere la pandemia, sconfiggere il virus. La mascherina e l'igienizzazione delle mani e la distanza di 1 metro almeno sono le 3 misure che rimarranno a lungo per quanto riguarda appunto anche il combattimento delle varianti, perché un'altra cosa importante da comprendere è che se è vero che abbiamo ormai vaccinato diciamo dai 60 anni in su, dai 50 anni in giù abbiamo vaccinato estremamente di meno, perché appunto si andava in ordine, e i cinquantenni fino a 0 potrebbero essere incubatori di varianti che finora per fortuna in tutto il mondo non si sono verificati casi di varianti resistenti ai vaccini, ma se per caso in quelli che non si sono vaccinati e si contagiassero e producessero una variante che è del tutto fisiologico dal punto di vista medico e clinico, torniamo a 0. È molto pericoloso questa cosa qua di dire che se si ammalano quelli che non vanno in ospedale fa lo stesso, perché non è vero, perché se per caso questi qua producono e può succedere una variante resistente ai vaccini, noi torniamo all'inizio come nel gioco dell'oca. Va bene. Comunque speriamo non creiamo allarmismi, cioè, onorevole, se no qui abbiamo appena mollato un po'. Se posso fare una domanda all'onorevole. Guardi, che bisogna sconfiggere la pandemia, sono assolutamente d'accordo, ma secondo me dobbiamo anche sconfiggere le assurdità del Partito Democratico, ma il coprifuoco non ha natura scientifica, il coprifuoco è stata una scelta politica. Io chiedo all'onorevole del PD di citarmi un autorevole epidemiologico. Scusi, io chiedo... Il comitato tecnico-scientifico che lo dice... Ma il comitato tecnico-scientifico ha natura politica? Non è un'agenzia del farmaco, non è un'agenzia medica che ha detto che dopo le 22 il virus si promana e prima delle 22 no. È un coprifuoco che è una scelta di natura politica. È un'assurdità questa, è un'assurdità.
Tutto è politico. Allora, non prima siamo stati noi del Partito Democratico a decidere che c'era il coprifuoco. Per mesi il coprifuoco è rimasto per il Partito Democratico. Era un baluardo da non poter mettere in discussione. Fortunatamente è entrata, se mi lascia controbattere, onorevole, altrimenti faccio fatica ad esprimere la mia umile opinione. Che è quelli del Partito Democratico che hanno deciso, ma non è così. Ma mi scusi, no, io non sto dicendo che il Partito Democratico ha scelto. Guardi, io non sto dicendo che il Partito Democratico ha scelto di porre il coprifuoco. Io sto dicendo che un onorevole del Partito Democratico ha affermato senza indugio che il coprifuoco ha natura scientifica, quando questa è una super balla. Il coprifuoco non ha natura scientifica, il coprifuoco è una scelta politica perché non è scientifico che dopo le 22 il virus si propaga e prima delle 22 no. Allora, chiedo scusa, questo è il tema. Oltre il fatto che ho detto una balla, io non ti consento. Fuoco, ovviamente. Il tema vero che il rischio, se qualcuno sapesse qualcosa, il rischio è dato dal tempo di esposizione al rischio. Cioè, se io rimango esposto un'ora ho un certo tipo di rischio, se rimango esposto 2 ore ho il doppio del rischio di essere contagiato. Quindi, mi scusi, ma se rimango esposto 2 ore alle 15 ho più... Io non ho capito, ma direttore mi spieghi lei perché non ho compreso. Dovrebbe essere stata più esposta al rischio. Più tempo si rimane a contatto con... Io potrei benissimo uscire alle 10 di sera, rimanere fuori un quarto d'ora. Dov'è l'assunto che dice che una persona che è uscita alle 10 di sera deve essere rimasta fuori tutto il giorno? Spiego meglio, chiedo scusa. Uno che rimane fuori un quarto d'ora ha molte meno probabilità di uno che rimane fuori 24 ore. Siamo d'accordo o no? Ma scusi, ma non è che chi va in giro dopo le 22 si può infettare anche prima. Però, onorevole Zardini, guardi, le dico una cosa, bisogna che siamo sinceri, trasparenti, almeno in questa trasmissione per quanto mi riguarda. Speranza, io mi ricordo bene, insomma, i giornali li leggo tutti i giorni, penso anche voi. Speranza è stato un falco da questo punto di vista, ha sempre detto no, il coprifuoco bisogna tenerlo fino alla fine, siamo prudenti, quindi bisogna dirle queste cose qua. Non è del Partito Democratico. Sì, no, vabbè, però anzi è ancora più a sinistra, per carità. Il comitato tecnico-scientifico, che non ha componenti del Partito Democratico, ve lo assicuro, alla fine ritiene, al contrario ovviamente della legittima opinione di ciascuno di voi, che il coprifuoco è uno strumento per ridurre il rischio, che non vuol dire che dalle 22 in poi ci si contagia più facilmente che prima. Ma allora perché le regole che ci sono alle 3 non valgono anche dopo le 22? Mi scusi, dire che c'è più rischio dopo le 22 significa che uno che sta fuori... Se avete voglia di capire, ma si esce di più quando? Si esce di più quando si va a lavorare, quando si va a scuola, non dopo le 22. Mi scusi. Alle cose più importanti, no? Nel senso che quando a pranzo chi ha una partita IVA o chi è un lavoratore dipendente può pranzare all'interno di un ristorante e chi non ce l'ha deve pranzare al di fuori del ristorante. Questo dà esemplificazione palese di quella che è la conoscenza di come funziona il mondo di chi fa queste regole, perché uno che va a pranzare perché ha un'attività può pranzare all'interno benissimo normalmente, uno che invece va a pranzo per i cavoli suoi perché deve andare a pranzo fuori, deve pranzare fuori all'aperto. Allora ci sono chiaramente delle contraddizioni su queste cose, insomma bisogna un po' mettersi d'accordo. Ma si possono spiegare benissimo sul fatto che si è cercato di dare preferenza a coloro che stanno lavorando rispetto a coloro che vanno fuori per divertimento, che è la stessa ragione del coprifuoco, perché alla fine purtroppo, per quanto non vi piaccia, più si rimane a contatto con le altre persone, più tempo si rimane fuori a questo contatto, più tempo si rimane esposti al rischio, e siccome occorreva ridurlo più il possibile, il Comitato Tecnico Scientifico ha suggerito e ha proposto, poi è vero, c'è una scelta politica dietro ad ogni delibera del Consiglio dei Ministri, ci mancherebbe altro, ma alla fine il Comitato Tecnico Scientifico ci ha spiegato, per chi ha voglia di capirlo, che se io riduco il numero delle ore di esposizione, riduco anche il numero dei contagi e quindi combatto più velocemente la pandemia. È evidente che potevamo anche mettere il coprifuoco dalle 8 di mattina alle 8 di sera, ma mi pare che il danno dal punto di vista socio-economico sarebbe stato molto più rilevante. È stata una scelta... Guardi che il danno è stato rilevante ugualmente nel vietare dopo le 22 lo spostamento. Adesso un telespettatore mi ha mandato un post dicendo che sul giornale polemiche sul coprifuoco alle 22, il CTS non siamo stati consultati, sperando che l'informazione sia vera. Lasciatemi uno spazio per un altro po' di comunicazione pubblicitaria e poi torniamo subito in diretta, mi raccomando.
Queste infinite distese di campi, i filari dei vigneti che si perdono a vista d'occhio. Non c'è da stupirsi che mio nonno ne sia rimasto affascinato 60 anni fa. Ha trasformato una vecchia latteria in un caseificio, quel posto che adesso tutti noi chiamiamo casa, fedele ai gesti semplici delle nostre tradizioni. Rolex, Omega, IWC, Cartier, Audemars Piguet, Radime, da oltre 10 anni, esperienza e passione è al servizio di chi vuole acquistare un orologio di prestigio con la massima garanzia e serietà. Ma ricorda, se vuoi vendere il tuo orologio di prestigio, Radime te lo acquista alla massima valutazione. Radime, Viale Nino Bixio 31 Treviso. Radime.it. Queste infinite distese di campi, i filari dei vigneti che si perdono a vista d'occhio. Non c'è da stupirsi che mio nonno ne sia rimasto affascinato 60 anni fa. Ha trasformato una vecchia latteria in un caseificio, quel posto che adesso tutti noi chiamiamo casa, fedele ai gesti semplici delle nostre tradizioni. Queste infinite distese di campi, i filari dei vigneti che si perdono a vista d'occhio. Non c'è da stupirsi che mio nonno ne sia rimasto affascinato 60 anni fa. Ha trasformato una vecchia latteria in un caseificio, quel posto che adesso tutti noi chiamiamo casa, fedele ai gesti semplici delle nostre tradizioni.
Rolex, Omega, IWC, Cartier, Audemars Piguet, Radime, da oltre 10 anni, esperienza e passione è al servizio di chi vuole acquistare un orologio di prestigio con la massima garanzia e serietà. Ma ricorda, se vuoi vendere il tuo orologio di prestigio, Radime te lo acquista alla massima valutazione. Radime, Viale Nino Bixio 31, Treviso. Radime.it. Queste infinite distese di campi, i filari dei vigneti che si perdono a vista d'occhio. Non c'è da stupirsi che mio nonno ne sia rimasto affascinato 60 anni fa. Ha trasformato una vecchia latteria in un caseificio, quel posto che adesso tutti noi chiamiamo casa, fedele ai gesti semplici delle nostre tradizioni. Eccoci di nuovo in diretta, 22-21, insieme alle persone TV, il nostro nuovo concetto di informazione. Quindi il nostro talk show, come sapete, il mercoledì, poi abbiamo l'opinione, il TG e ovviamente l'informazione con il nostro Sessante News. Quindi condividete le nostre iniziative e mettete mi piace a Insieme Idee Persone TV su Facebook e su YouTube, così potete seguire quello che facciamo. Ovviamente in questo periodo siamo stati un po' limitati, però sicuramente ritorneremo sempre più forti di prima con le esterne, vi ricordate, ne abbiamo fatte tante. Bene, allora facciamo un brevissimo giro, mancano pochi minuti, un minuto ciascuno. Cominciamo ovviamente con Andrian. Professoressa, secondo lei che prospettive, come la vede? Non dico che magari si debba avere per forza la sfera di cristallo, però come la vede nei prossimi mesi, come andrà? Io spero che non faremo gli errori che abbiamo fatto l'estate scorsa, nel senso che appunto adesso abbiamo una notevole riduzione dei contagi, anche grazie al vaccino, grazie appunto alle varie limitazioni che abbiamo comunque affrontato, che è stata dura per tutti, per alcuni molto più che per altri. Quindi è importante quest'estate che facciamo quello che non abbiamo fatto l'estate scorsa, ovvero il tracciamento dei pochi casi positivi che rimarranno. E purtroppo il discorso delle app di tracciamento tipo app Immuni, ma è una cosa a livello europeo, non è stata, cioè tantissimi non si sono... Avevo proposto a Conte di dare 10.000 euro ai 200 contagiati al giorno. Ho detto, se tu dai 10.000 euro, scommetto che loro ti dicono tutto, rimangono chiusi in casa, gli dai 10.000 euro al giorno, risparmi un sacco di soldi, ti dicono non tutte le l'app. persone che il virus sarebbe scomparso, però non mi ha ascoltato, è stata l'unica volta Conte che non mi ha ascoltato. Comunque neanche a livello europeo ha funzionato. Sì, no, effettivamente. Zardini vuole chiudere per forza, abbiamo massimo un minuto, un auspicio per il futuro. Arriva la vedo un po' pessimista, secondo lei a ottobre-novembre ci richiudiamo tutto, facciamo ancora... No, io sono molto ottimista, perché appunto le vaccinazioni vanno avanti molto velocemente, alla fine penso che con questo sarà accompagnata la riapertura insomma, di tutte le attività,
così come abbiamo visto nella brevissima e purtroppo limitata parentesi dell'estate scorsa, c'era stato un rimbalzo del PIL del 16%, solo che poi appunto questo ha comportato la nuova chiusura dell'autunno. Invece stavolta io sono convinto che, accompagnato dal piano vaccinale che procede, ci sarà un rimbalzo molto forte senza quella chiusura che abbiamo visto l'anno scorso, e quando riusciremo finalmente ad avere, a spendere le risorse dell'Unione Europea, ci sarà un ulteriore incremento di questo rafforzamento della crescita del PIL, quindi tutto tornerà come prima. Siccome Zardini, io sono un annetto che dico quando arriveranno i soldi dell'Europa il virus scomparirà, quindi lei più o meno è d'accordo con me, sotto un'altra luce però magari potrebbe essere d'accordo con me. Paesante, faccia la proposta a Draghi per favore, dai, una cosa diretta, visto che c'era, ma guarda che ci ascoltano, quindi veramente glielo dica cosa vuole. Chi lo sa, speriamo che ci ascolti ogni tanto, e quello che voglio dire io è che a differenza di come mi ha definito prima l'onorevole Zardini, che mi ha dato del demagogo, io in realtà sono molto più realista più che altro, e mi auguro e spero che i vaccini possano proseguire in maniera sempre maggiore, in maniera da poter riportarci, diciamo, a una pseudo normalità sia durante l'estate che dopo l'estate, anche perché, come ha detto lo stesso onorevole Zardini prima, le misure prese dal governo, sia nel governo Conte che nel governo Draghi al momento, soprattutto nei confronti delle imprese, sono state non insufficienti, sono state gravemente insufficienti, visto che abbiamo anche in studio una docente, ecco, per rimanere in tema di voti. E quindi mi auguro se diciamo che deficienti possiamo pure dirlo, perché dal latino deficere possiamo pure dirlo, quindi lo dica pure, deficienti sono state queste manovre, dal latino deficio, che vuol dire... Non mi assumo la responsabilità di questa affermazione. Nel senso, il latino questo è... Sono mancate. Deficio, dal latino deficio. Si possa ripartire, insomma, non è provocazione, io non voglio provocare nessuno. Possibile, e nel rispetto ovviamente sempre delle norme di sicurezza e delle regole per la tutela della salute di tutti. Benissimo, benissimo, speriamo che Draghi l'ascolti. Cazzavillan, allora, come abbiamo detto, io sono mesi che dico, quando arriverà il bonifico dall'Europa, il giorno dopo non ci sarà più la pandemia. La vede che più o meno i tempi, secondo lei, prevedo il futuro, oppure evidentemente c'è una convergenza sugli argomenti? Il mio augurio è che il coprifuoco venga abolito il prima possibile, in modo tale da permettere di tornare un po' alla libertà e che prosegua la campagna vaccinale, appunto. E quindi appunto l'obiettivo principale è quello che i giovani tornino ad essere al centro dell'obiettivo della politica, e auspichiamo che nelle prossime settimane ci sia questa cosa, insomma. Benissimo, ecco, mezz'ora solo per lei, Maltauro, è contento? No, mi affido anch'io alle parole dell'amico e collega consigliere Cazzavillan, dicendo innanzitutto sono consiglieri comunali perché è un'assurdità, virgola. Stanno ripartendo, il turismo va a 1000, noi siamo in ritardo con e i nostri imprenditori in Veneto stanno chiedendo certezza. Anche sul Green Pass non ci sono ancora regole precise, virgola. In Alto Adige nei prossimi giorni andranno a vaccinare gli over 18, si partirà dai 18enni. In altre regioni stanno aprendo la possibilità della vaccinazione ai giovani. Diamo respiro, diamo fiducia, diamo coraggio anche alla nostra popolazione giovanile. Perché se l'Italia vuole ripartire, il nostro Paese vuole essere concorrenziale con gli altri Paesi europei, deve farlo concentrandosi sui giovani. Benissimo, benissimo. L'auspicio che facciamo anche noi, perché comunque i giovani, ricordiamolo, sono il nostro investimento migliore, sono anche il motivo per cui, adesso faccio un po' di filologia, filosofia sulla prosecuzione della specie umana, però i giovani evidentemente sono la nostra migliore prospettiva di garantirci l'immortalità, e quindi come tale dobbiamo rispettarli. La nostra generazione è stata carente, l'ho detto anche altre volte, non siamo stati bravi come la generazione precedente, i nostri genitori, a darci una prospettiva di lavoro, di occupazione e di stabilità. Un governo, spero, che possa dare meno tasse, abbiamo bisogno di più libertà economica, meno pressione fiscale, quindi magari anche i giovani, meno demagogia politica e più pragmatismo.
Allora, voglio ringraziare Paolo Zambon, che è titolare di Discap Broker, con cui siamo stati 15 minuti assieme a Beatrice, la nostra assistente. Abbiamo parlato di nuovo fenomeno del noleggio a lungo termine di auto, quindi un fenomeno che sta uno dei massimi esperti nel nord-est su questo argomento. Poi saluto senz'altro e ringrazio la Giulia Andrian, consigliere comunale Schio Vicenza Democratico, professoressa di lettere, giusto? Grazie. Jacopo Maltauro, consigliere delegato alle politiche giovanili e vice capogruppo Lega presso il comune di Vicenza. Grazie direttore. Anni 21, ecco, quindi veramente giovanissimo. Marco Cazzavillani, consigliere comunale Arzignano, Lega, sta facendo scienze politiche all'Università di Padova, arbitro di calcio. Anni? 22. L'onorevole Diego Zardini, Partito Democratico, e Stefano Pesante, il nostro aggressivo opinionista da Rovigo. Ecco, poi invece spieghiamo che l'onorevole Diego Zardini è di Verona. Quindi oggi abbiamo avuto molta Vicenza provincia, Rovigo e anche Verona. Come sapete ci piace un po' spaziare, le opinioni di tutti contano. Un abbraccio a tutti e veramente ci vediamo alla prossima occasione insieme alle persone. C'è sempre. Alla prossima. Non c'è un po' la macchinazione, non c'è una politica scarsa. Grazie.